Stringere amicizia con la morte, prima che lei abbia fretta di giungere a portarci via. Intrattenere amabili conversazioni su metodi, trigonometrie e sorteggi, per capire se si potesse pronosticare un suo arrivo oggi o chissà quando. Poi confrontarsi con i cari amici davanti a un caffè fumante al bar o un vezzoso sciroppo di violetta. Stringere un patto con la morte non sia sempre così avventata. Faccia revisionare il caro funebri, metta la benzina giusta per il trasporto, una buona mancia al biondo autista con cui lei ama sediare sul tempo atmosferico, cronologico, senz'altro perso. Torna la goccia insistente a cadere. Stanotte non smette. Ogni tuffo risuona in tutta la casa vuota. Evoca quei fantasmi di corsa in un vicolo. Però non sai collocare perché. Questa immagine ti suggerisca tetro il rumore di goccia, anche a luce accesa. Voce ricorrente, voce insistente, come un pendolo si avvicina lontana, si allontana vicina. Cerco di capire, cambia idioma, poi ride, ride, ride. Quando finisce il suo giro, la ruota che credi ferma, torna allo stesso punto dove tu ti eri già perduto. Torna allo stesso punto, la ruota che credi ferma, quando finisce il suo giro. Quando finisce il suo giro.